Leggi. Sono questi i nomi delle cose che lasciasti. Me, libri, il tuo profumo sparso per la stanza, sogni una metà e dolori il doppio, baci per tutto il corpo come tagli profondi che non si rimargineranno mai, e libri, nostalgia, la chiave di una casa che non è mai stata la nostra, una vestaglia di flenella blu che indosso quando faccio questo elenco, libri, risa che non riesco a mettere in ordine e rabbia, un vaso di orchidee che amavi tanto senza che io sapessi perché e che forse per questo non tornai ad innaffiare, e libri, il letto disfatto per tanti giorni, una lettera sul tuo cuscino e tanta afflizione, tanta solitudine. E in un cassetto, due biglietti per un film d'amore che non hai visto con me, e altri libri, e anche una camicia spiadita con la quale dormo di notte per stare più vicino a te. E da tutte le parti, libri, tanti libri, tante parole che mai mi hai detto prima, della lettera che scrivesti quella mattina, e io, io che ancora credo che tornerai, che ritorni, sia pure solo per i tuoi libri.